Grazie a tutti. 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 Vai, Luca! Grazie a tutti. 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 , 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 grazie a tutti. Vede, vai sul palco! Lancia e dietro! Lancia e dietro! Guarda la bomboletta! Rifallo allontanare, vicino! La barriera! Vede, la barriera! Distanza! Vede, la barriera! Vede, la barriera! E' difficile! Distanza! Vede! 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 Vede, come di prima. Andiamoci al passettino italiane orato! Piro! stai dietro di loro! Grazie. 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 Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie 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 a tutti. Grazie. Grazie a tutti. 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 , a tutti. Grazie a tutti.